Ora ti faccio saltare E piano piano devi saltare 1, 2, 3 Dai, cerchiamo a nascondino, dai Prova a girarti e comincia a contare fino a 10 E vedrai cosa ci troverai dietro 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 E la musica? Che ti pare? Annihilating the river Annihilating the river Car sounds Mann you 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 Grazie a tutti. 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 I... Grazie a tutti. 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 Allora... a tutti. Grazie a tutti. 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 e... a tutti. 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 a tutti.